Allora hai detto una settantina di fiaccole? Sì Vabbè fa il suo effetto eh Ma è simpatico vedere lì i camosci che scappano Che buttano giù tutto Ma giù sembra che ci fosse gente a vedere Sì Forse andiamo a cucchiai da piscchiai E a parte questo poi continua di dietro Sì poi gira qua sopra Da giù vedi tutta la scala ferrata proprio verticale Sì sì La scala verticale che adesso di qua non la vedi perché lì sei proprio addosso Certo Poi gira qua dietro ma tutto attraverso in là sale su di lì Ma da rifugio si vede giù? Da giù da viviere si da giù ci vede Non da quello lì si vede Non vedi questa parte qua ma vedi tutta l'altra parte più alta Io vado giù allora Un po' che è un freddo nell'anno loro Di tenere un po' Nino che bello Lui ha tirato le vele il fer dalla punta No molto prima Non lo ha appunto da scala tronero Lui appunto da scala nero li ha tirati Lizzo Stanno Non so che era? mi? signor Giraudo? ma trasmenti la te no, io ti vieno ma dai cos'hai dite stupesta pila e va la tua portazione eh, domi io prendo la mia portazione ma ti ha stiti nel mio ma se che c'è c'è di a niente esatto, non hai saputo non hai saputo che stai cosa che c'è? me chi ce da dire? tu è il avuto guarda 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 No, questo è un gioco, un gioco, un gioco, un gioco, un gioco. Si, si, si. Si, si. Il gioco è un gioco. Si, si. Si, si. Si, si. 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 Il gioco, inizio, si. Valerio mi inizia quella cosa, no? Si. Qui cala così? Eh, ma Valerio mi inizia l'avanti, mangia la carne, dove ho impedito. Allora, ti chiedi per mancare. Perchè. Ok. a un certo punto qua c'è stata una scarica dei camosci che scappavano ma sono stati disturbati ho visto questa spaventare poi erano qui sopra e allora buttati di quelle pietre che hanno rimbalzato sul tetto e lasciano andare più avanti è stata una roba grossa? eh abbastanza quanti siamo? allora io è Bramardo non so che sia venuto via a vedere che cose che ho partito capomaglia, capomaglia, raperino, cambio che si non vediamo intercambi